Comunque le elafidi sono bellissime, ma anche questa confezione di lambrusco lasciata qui. E dovete sapere che in molte parti della Croazia c'è sporcizio sulla strada, sulle spiagge, non si prende in sigaretta. Purtroppo c'è anche questo. Siamo fermi per un incidente poco prima di Dubrovnik. Poi non capiamo perché c'è un poliziotto che sta guardando giù dal guardrail, non vorrei che fosse caduto qualcuno giù. Allora, abbiamo parcheggiato, vi informo che il parcheggio costa 7 euro all'ora, inoltre c'è un rischio incredibile di prendere dentro la ZTL, perché in pratica c'è la parte di Dubrovnik, diciamo, vecchia, il centro storico, è proprio ZTL, da un certo punto in poi. I cartelli sono un po' diversi rispetto ai nostri, quindi bisogna stare più attenti. Inoltre, carinissimo, un signore che stavamo per entrare nella ZTL ci ha suonato e ci ha detto di là, super carino, grande solidarietà, ma anche un altro giorno mi sembra che c'era successa una cosa simile. Il bagno dei parcheggi costa 1 euro. E spesso comunque costano i bagni. Vedete che il cartello della ZTL è questo e le corsie sono 2. Io sono passato di là e poi mi sono messo sulla destra, quindi non so se l'ho presa effettivamente. Comunque facciamoci un bel giretto per Dubrovnik. Almeno la vista del parcheggio non è male. Comunque c'è anche un bel venticello oggi, quindi sta da dire. Dubrovnik ultimamente è diventata famosa per la serie di Game of Thrones, ma soprattutto a livello storico si sviluppò nel Medioevo e divenne centro della Repubblica di Ragusa, una delle 4 repubbliche marinare. Una delle caratteristiche che rende unica questa città sono le mura, che sono state costruite tra il XIII e il XIV secolo. Sono le più complete e le meglio conservate d'Europa e ovviamente avevano una funzione difensiva assieme al forte. Nel 1667 ci fu inoltre un grande terremoto che distrusse gran parte della città e una cosa curiosa è che tutti gli edifici, tutte le strade vennero ricostruiti secondo un metodo rigoroso, ovvero per esempio le case, tutte della stessa altezza. La città fu anche all'avanguardia nella gestione sanitaria, infatti già dal 1300 aveva un sistema di prevenzione delle epidemie con un protocollo di quarantena. Nel 1991, durante la guerra di indipendenza croata, Dubrovnik fu bombardata dall'esercito jugoslavo. Il centro storico subì danni rilevanti, infatti passeggiando per la città potete vedere degli edifici con rappresentazioni appunto dei bombardamenti e di come gli edifici erano appunto in passato. Stiamo camminando, o meglio scendendo verso Porta Pile, che è l'entrata alla città, e poi ci avviamo verso la fortezza. Vediamo perché poi ci dovrebbe essere un biglietto per salire sulle mura. Per ora sembra proprio un piccolo borgo italiano, insomma, con queste viette. Da qua si entra nella città. Prima stavamo pensando che a Portofino il parcheggio costa 6 euro all'ora, da quel che ci ricordiamo. Sì. Però è quello in centro, che ci sono tipo un centinaio di posti per tutti, la metà sono per residenti o per chi ha Guardate questi quadretti, credo siano, no, magneti, non lo so, però sono stracarini. Questi qua sono un po' i prezzi. Ovviamente noi ci teniamo a dire che i prezzi che vi diciamo, eccetera, non è per lamentarci, ma è per farvi capire più o meno quanto budget stanziare per visitare una determinata città o regione, ok? Per questo sia chiaro, cioè sappiamo che è un posto molto turistico come lo era Spalato, quindi ci sta che insomma che costi. Poi qualche cosa magari costa proprio più della media in generale delle città famose e turistiche. Questa qua è la via principale di Dubrovnik, si chiama Stradun e anche nell'antichità era proprio la via principale da cui poi partivano le varie viette della città. Comunque noi il nostro posto mole ce l'abbiamo, vero? Allora, sì, vediamo com'è però. I prezzi comunque sono questi.
abbiamo preso Ayran, che non è propriamente croato ma è balcanico, è una bevanda balcanica, e burek con le patate. Questo ci è costato 6 euro ed è in questa forma qua, di solito invece l'avete visto sempre arrotolato, diciamo. Comunque l'Ayran è la prima volta che lo proviamo, il primo taste test della vita. Allora, non mi ricordo bene come è fatto, quindi sono grato a cercare di capire cos'è. È yogurt, proprio liquido in pratica. Tipo kefir, direi. All'amati non piacerà. Scotta, Sì, che anche se era appena sfornato, per fortuna. miglior burek mangiato finora. Croccante, morbido dentro, patate umidine e è caldo. È veramente buono questo. Scotta? Ma come? A parte essermi bruciata completamente, perché mai fidarsi di Tommaso quando dice che una cosa non scotta, buonissimissimo. E anche le patate sono più buone, cioè rispetto a quelle che abbiamo provato le altre volte. E vabbè, la croccantezza è tutta un'altra cosa. Com'è? È anche salato. Un po' sì. Cioè non sembra solo yogurt, sembra Yogurt e sale. uno yogurt un po' salatino, tipo feta, con feta liquida. Quindi? Buono, non mi piace. Pausina burek fatta. E proseguiamo il nostro giro. In Unica Siroca c'è un angolo dove viene spiegato l'attacco da parte della Serbia e del Montenegro alla città di Dubrovnik, sempre appunto nella guerra tra Croazia e Jugoslavia. E qui c'è anche una cartina che spiega le varie zone e come è stato strutturato l'attacco. E questa è la chiesa che poi è stata ricostruita dopo i bombardamenti. Anche le magliette per chi passa troppo tempo su TikTok. 126 giorni a Natale. Comunque abbiamo notato che nelle varie città croate, sia Dubrovnik che Spalato, ci sono dei negozi di Natale, cioè quelle palline, le cose natalizie, tutto l'anno, quindi molto probabilmente è una cosa un po' strana da noi, non penso ci sia. In Poliana Gondoricava, questa piazza che si dovrebbe chiamare così, c'è il mercato e ci sono un sacco di strade che vendono principalmente frutta e verdura, presso. Ah, che sciolli. Ora stiamo salendo questa scalinata che sinceramente non mi ricordo come si chiama. La scalinata si chiama Scale di Gesù e porta alla chiesa di Sant'Ignazio. Ora stiamo cercando un punto da dove vedere il mare e la fortezza di San Lorenzo, dato che probabilmente sulle mura non saliamo. Il mare oggi è bello incazzato. Comunque per trovarsi c'è un parco che si chiama Musa, che ha una bellissima vista sul mare lungo le mura. Ma chi c'è qua? Chi c'è? Qua c'è anche un perro spiaggiato. Amati è più amica degli animali che dell'uomo, questo è poco ma sicuro. A parte dal bar che vi abbiamo fatto vedere prima, non si riesce giustamente a vedere né il mare né la fortezza perché ci sono le mura. Ora direi che passiamo dal Mlinar a prenderci qualcosa da mangiare, poi ci dirigiamo verso la spiaggia. Spesina fatta. Ora torniamo verso la macchina, così cerchiamo di pagare un po' meno di parcheggio e mangiamo, e dobbiamo scegliere quale delle due spiagge che abbiamo scelto a quali andare. Questo è il monastero francescano che è rimasto intatto, non si sa come, solo lui, è una cosa un po' particolare, dopo appunto i bombardamenti nel periodo appunto della guerra jugoslava. E inoltre vicino c'è anche una farmacia che è stata costruita, è una delle prime farmacie diciamo esistenti, ed è stata costruita nel 1300 circa. Comunque se vi accontentate di una vista un po' più dal basso, c'è questa terrazza che avete comunque sia la visuale sulle mura che sulla fortezza. Dovete fare della bella strada, soprattutto scale ripidissime, ma questo punto panoramico merita un sacco e direi che i nostri 40, anzi 80 euro per le mura è stato forse meglio risparmiarli. 21 euro il parcheggino. Da qua si vede tutta Dubrovnik. Poi vi metto il link del parcheggio di un condominio in pratica.
sarebbe privato, però veniteci, vi fermate con la macchina 2 secondi e ammirate il paesaggio. Dall'altra parte si vede anche l'isola di Lokrum, che è proprio davanti Dubrovnik. Ora ci rimettiamo in viaggio e andiamo alla spiaggia Pasjaga, che è una delle più famose. Non so se faremo il bagno perché il tempo è un po' da cani, però insomma, vediamo. Siamo arrivati, facciamo prima un check, poi vediamo se cambiarci e farci il bagno. La stradina è un po' stretta per arrivare, quindi occhio, perché ho rischiato di prendere dentro pietre, rami che sfrecciano la macchina, quindi... Frontali. E anche frontali. Da qua poi si scende giù con un percorso, ma è abbastanza agile. Come vedete hanno fatto una passerella. Qua siamo proprio a picco sul mare. Questo posto è una figata incredibile. Sembra di essere in Portogallo questo tempo, perché il mare è bello incazzato, quindi noi non siamo nessuno per andare a disturbarlo, anche perché la spiaggia non c'è. La spiaggia ovviamente non c'è perché il mare se l'è mangiata completamente e ci sono delle onde fortissime, tant'è che la gente sta scappando via praticamente. Infatti non c'è nessuno, ma è una cosa assurda. Poi qua dentro nella roccia rimbomba ancora di più. La spiaggia doveva essere qua. Quella roba lì è una roba da non fare. Cioè mettersi lì con queste onde è un po' rischioso, diciamo, però... Basta un'onda un po' anomala e ti scaraventa. Ciao. Comunque secondo noi se ci venite quando c'è mare calmo è devastante, però è bella pure così. Ora ci tocca rifarcela tutta in su, però almeno c'è la passerella. Qua c'è un po' un'avvertenza per i visitatori. Noi non lo sapevamo, ma è descritta come una delle più pericolose spiagge dell'Adriatico. Effettivamente delle onde così sull'Adriatico io non le avevo mai viste, forse in Puglia, non lo so se c'è qualcosa del genere. E inoltre c'è anche il rischio di caduta rocce, insomma caduta massi. Sì, infatti c'è proprio il warning che dice che visitare questa spiaggia è a rischio e pericolo, e oltretutto che è possibile che le rocce cadano sulla spiaggia, quindi oltre al fatto del mare c'è anche questo. Capiamo un attimo cosa fare, sicuramente supermercato perché abbiamo finito l'acqua. E vediamo, comunque non ci siamo dimenticati della collina che vi abbiamo detto stamattina, stiamo andando verso una collina, ci andiamo al tramonto. È arrivata l'ora di provare questa mina. Tra l'altro figata, puoi anche farti il caffè direttamente al supermercato. Allora ragazzi, ora proviamo Il segreto? l'hangover shooter. In realtà questo è anche, si dice, il segreto delle modelle. Sarebbe zenzero, limone e carboni attivi. Sì. C'è anche la pera. È molto buono in realtà, questo mi piace. Questa è una cosa che berrei. Tutte le mattine, se volete diventare modelli o modelle, hangover shot. Pera, solo pera si sente. Non è male. È un succo alla pera, acidino, amarognolo. Fine.
Piacevole Però però. dai, ci sta, sì. Allora, nuovo giorno, nuova bibita. Esatto, non è finita con l'hangover shot, insomma. Questa si chiama della marca Jamnica, che fa anche l'acqua e è croata. Questa è un'aranciata classica, quindi sarà un'aranciata classica, immagino. È tipo la Fanta, più frizzante della Fanta però, e ha una nota tipo di limone che rimane solo, anzi no, di scorza d'arancia forse, sì, di scorza d'arancia sa questa, non di aranciata normale. Ma rispetto a tutte quelle che hai provato, qual è per ora la tua preferita? Secondo me se la contendono la giana vitaminica e la pipi, queste due. Ragazzi, siamo a Sir Hills, in realtà ancora no, stiamo salendo e ogni tanto c'è qualche punto panoramico, quindi ci fermiamo. Comunque già da qui si ha una bella vista sia sull'isola di Locum che su Dubrovnik che sulla costa verso sud. Tra l'altro, piccola tips, siamo a 230 km in linea d'aria verso il mare dall'Italia, l'abbiamo appena sentito da una guida di un gruppo. Tra l'altro qui molti vengono o con questi tipo tuk-tuk privati che anche con i quad. Peccato per la foschia oggi perché ce n'è un botto, quindi si vede veramente poco. Tra l'altro c'è questa Skybike che in pratica è una zipline però con la bici, una roba che non farei mai, ma neanche la zipline per ora, troppe vertigini. Ci siamo, andiamo a fare un giretto, anche se sta per venire una tempesta in pratica. Forse questa è un'attrazione che non si paga. Forse. Ci sono pure bagni, ristorante, bar, eccetera. Vedete qua parcheggiati i buggy. C'è anche una funivia, oggi non è funzionante, credo per il vento. Ovviamente è collegata con Dubrovnik. Qua c'è un'antenna radio. Ovviamente noi da buoni curiosi che siamo, vediamo se si può andare. Qua c'è un cartello che c'è scritto qualcosa che riguarda la guerra 91-95. C'è tipo un museo della guerra, una roba del genere qua. Oggi tra l'altro c'è un'umidità, cioè sembra di essere nella savana, nella giungla. Meglio che la giungla. Essere incoglionito. Da quella parte comunque non ve l'abbiamo detto, ma c'è Dubrovnik nuova, diciamo. Amati dice che in questo hotel qui c'è un sushi. Ma non andremo perché costa uno sfacelo. Ora facciamo il giro dall'altra parte, vediamo se c'è un'altra visuale. Non so se vedete, ma laggiù in fondo sulle montagne c'è appesa una bandiera della Croazia. Lì è il confine con la Bosnia. Questa è la carta, diciamo, bere del bar e il menu del ristorante. Qua c'è il Best Photo Point Print Now, ok? Con la migliore vista, insomma, su Dubrovnik, che però c'è l'omino all'ingresso e diciamo qua c'è una scalinata, insomma, per scendere sotto e costa, cioè non puoi andare sotto gratis a fare una foto. Che tra l'altro il miglior photo point è Vieto, cioè in realtà, perché qui c'è la cabinovia. C'è anche l'entrata alla terrazza della cabinovia gratis, incredibile. Ora torniamo verso la macchina, facciamo un giretto qua vicino per vedere se c'è altro. Qua ci sono i prezzi della cabinovia e qua il prezzo della cabinovia e anche l'esibizione Dubrovnik in Homeland World che ambientano qua, si vede. La cabinovia è però chiusa nei mesi di gennaio, febbraio, novembre e dicembre. Se venite un po' più avanti rispetto a dove stavamo prima, avete una visuale un po' migliore sul nord, insomma, verso nord. Come al solito ci siamo spinti ancora più avanti, siamo arrivati ad una fortezza.
comunque qua ci sono pure 2 tombe o comunque 2 monumenti commemorativi sempre ai caduti tra il 91 e il 95, in cui viene detto che saranno sempre ricordati per lo sforzo che è stato dato per la libertà della patria. Qua comunque ci sono delle altre indicazioni con una croce, quindi immagino sempre dei monumenti commemorativi. Noi eravamo esattamente laggiù prima. Ragazzi, noi siamo arrivati al supermercato, c'è ancora vento. La sera niente tramonto, ma lampi in pratica. È proprio il momento Di andare. Ci vediamo domattina con una sveglia a un orario improponibile, che abbiamo la visita al parco del Biocovo alle 7, quindi ci aggiorniamo domattina.